Nell'ultima gara della stagione non c'è più tempo per fare calcoli dentro o fuori e questa è l'amara conseguenza del play-out, lo scontro salvezza tra Serra di Falco e Russo Sebastiano Calcio all'atto ultimo della stagione 24-25. Padroni di casa a cui basterebbe il pareggio al termine dei 120 minuti, ripostesi obbligati a vincere per rimanere in promozione per la quarta stagione di fila. E domenica 27 aprile mister Rapisarda sceglie il 3-4-2-1. E allora Serafino in porta, difesa 3 con Salemi a comandare la retroguardia, Marino e Dadone ai suoi fianchi. Cerniera mediana composta da Tomarchio e Pulisi con Moschella e Cerra sugli esterni, in avanti Castorina e Marraffino, dietro l'unica punta Capitan Fisichella. Così in campo la RSC, saranno 90 minuti particolarmente bloccati. La prima chance è per i nisseni che al sesto minuto ci provano con Di Marco che su punizione va forte col mancino. Bravo e attento Serafino. Risposta biancazzurra a metà tempo con questa bella trama sulla sinistra. Cerra lascia passare per l'inserimento di Marraffino che punta all'area di rigore sinistro ad incrociare un poco fuori. 0-0 al riposo. Nella ripresa la prima chiamata è di marca RSC con Puglisi che riceve sulla tre quarti, scodella sul secondo palo, dall'altra parte Moschella di testa va vicino al bersaglio. Poco dopo tocca quindi al Serra di Falco provare l'affondo, qui bella combinazione che sfocia sulla sinistra, viene liberato con questo colpo di tacco l'uomo alla conclusione destro dei 25 metri, debole, para a terra Serafino. La chance più ghiotte però sempre per i padroni di casa che trovano scoperta la difesa sulla destra, cross forte in mezzo, Marino miracoloso due volte a chiudere. Minuto 95, proprio Marino a scodellare in avanti, Torre che favorisce Orofino sulla sinistra, gran cross per Fisichella che di testa non colpisce bene e non trova lo specchio. Finiscono così i 90 regolamentari, si va ai supplementari, deve vincere la RSC che in apertura ci prova con questa trama, Musarra tra le linee, serve Castorina che punta l'avversario. Pallone respinto, poi azione che prosegue, sfera che arriva dalle parti di Fisichella che viene murato. Dall'altra parte fa però male l'affondo Serra di Falco, azione di forza e di gamba sulla sinistra. Poi gran servizio per Violante che si inserisce alle spalle di Salemi, stop e tiro del 14 che batte Serafino e fa 1-0. È un gol che vale tre quarti di salvezza, ne servono due adesso ai ripostesi per ribaltare tutto. Poco dopo allora provano a rispondere i biancazzurri, Orofino sulla sinistra mette un altro gran pallone su cui sbuca Musara che va col mancino e colpisce il palo. Azione che prosegue, ancora sulla spazzata dei padroni di casa interviene Castorina che punta l'area, va forte col destro, pallone un poco fuori oltre il palo. 1-0 al termine del primo supplementare, seconda frazione che si apre con questa percussione all'ingresso dell'area di rigore, contatto tra Marino e l'attaccante di casa. Per il direttore di gara, calcio di rigore. Penalty che pare essere però particolarmente generoso dal dischetto, ma poi Capitan Di Marco che incrocia forte col sinistro. Spiazzato Serafino, 2-0. Di fatto chiusi i giochi, servirebbero 3 reti agli ospiti che nel finale con Musarra trovano questo pallone in aria. Fallo di mano netto che interrompe l'azione d'attacco della RSC e dunque calcio di rigore. Dagli 11 metri tocca quindi a Fisichella che apre il destro e fa 2-1. Dall'altra parte spingono ancora i padroni di casa, si sbilancia ovviamente la Russo, calcio contropiede che favorisce Violante che da due passi colpisce il palo.
la palla finale e poi sui piedi di Fisichella che da metà campo recupera il possesso, prova col sinistro a sorprendere il portiere, conclusione di poco fuori ed è lo specchio della stagione biancazzurra. E sarà di fatto questo l'ultimo frame di questa sfida. Triplice fischio al Valentino Mazzola di San Cataldo, salvezza meritata per il Serra di Falco, retrocede con amarezza e delusione da Russo Calcio dopo 3 stagioni in promozione.